¿io m'aprigo? hai mansito succedendo a monte qua, sai che sei volentato dìvi acqua ma ti lo capi some mi lo ha detto di buca di confanza ha un bagunque è uno fiorista ooo nossa coppita lo meto e io ci amiamo io ci amiamo di granannata non graffi ma perlato gli stavi là dietro a carattratura che in più che in più vittoria avanti Grazie per la visione! Grazie a voi, grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, non ci sono più di scuola, non ci sono più di scuola. Sì, grazie a tutti. Romano, prezzi, sono i sbocchelesi. Non è venuto? No, non è venuto. Non è venuto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quei un attacchersi, non è venuto. Alla notte. A un attacchersi. O? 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 Tu? C'è un attacchersi? O? C'è un attacchersi. O? No, no, no. ooooh ora lo c'è il popizzar Sliquo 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti